segunda tappa o segunda temporata di questi incontri, dove andremo a vedere il significato profondo delle danze in biodanza. Perché facciamo questo? Io credo che una cosa importante di percepire che le danze di biodanza, le vivenze di biodanza, sono come cose preziose e piene di misteri. Mm? E ogni esercizio, ogni sequenza di esercizio che facciamo, dipende dalla musica che utilizziamo, dipende eh, del contesto che utilizziamo, questa musica, questo esercizio, eh, risulta in vivenze diverse. E così, quello che impariamo, per esempio, quando io faccio la formazione di biodanza, possiamo dire che è l'inizio di una strada che è molto lunga. eh. Io dico, bene, io sono a 43 anni in biodanza e ancora sto imparando e sinto che ho tantissimo a imparare ancora, perché io vedo gli esercizi di biodanza sono come un qualcosa di misterioso, che hanno un mistero nel senso del mistero come un qualcosa luminosa, ossia che c'è una connotazione del sacro. Mm? Nel senso che, per esempio, una camminata, un cerchio, eh, possono essere soltanto una camminata, un cerchio, però ogni esercizio c'è tanti aspetti da vedere. Per esempio, quando abbiamo fatto il primo percorso, abbiamo visto esercizi molto semplici, mm? Come per esempio una sincronizzazione ritmica. Però quando guardiamo la sincronizzazione ritmica, guardiamo la parte motoria della sincronizzazione, la parte relazionale della sincronizzazione. Dipende dalla musica che utilizzo, può portare un risultato di attivare la linea di vivência di sessualità, o la linea di vivência di vitalità, o la linea di vivência di creatività, o qualquer un'altra linea di vivência, no? Qualquer una delle cinque linee di vivência possono essere attivate, dipende dalla forma come io lavoro questa danza. Mm? E per questo il significato è infinito. Io, durante questo percorso, porterò a voi, alcuni dei significati che io ho scoperto in questi tempi, di biodanza, facilitando o anche come partecipe della biodanza, no? Però io sto certa che voi avete tanti altri significati che io chissà ancora non ho avuto la percezione. E così io mi piacerebbe portare questo messaggio a voi, che l'esercizio di biodanza, la danza in biodanza, c'è un standard di come fare, però c'è un qualcosa che ultrapassa questo standard nel senso di significato. Io ho parlato adesso per voi della parte motoria, della parte eh, dei rapporti umani che si può lavorare in biodanza attraverso di un stesso esercizio, le linee di vivência, però c'è un aspetto molto importante, molto profondo, che è quello che tratteremo in questo percorso, che è giusto la caratteristica archetipica. Ogni esercizio di biodanza tiene un carattere archetipico anche. E così questo è un sguardo che abbiamo, che c'è rispetto
all'esercizio, io posso lavorare senza questo sguardo. Ovviamente si può lavorare biodanza di un punto di vista dei rapporti umani, dei rapporti con se stesso, del rapporto con la totalità. Si può lavorare la biodanza desde un punto di vista più legato alla motricità, a- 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 alla libertà del movimento. Tutto questo si può lavorare allo stesso tempo, però c'è una dimensione molto specifica che è la dimensione archetipica. E questa dimensione è, secondo quello che io percepisco, è una delle dimensioni che può tornare il lavoro di biodanza molto più profondo, perché quando cominciamo a lavorare nel senso archetipico, siamo a muovere, elementi, dell'inconscio, già non soltanto dell'inconscio personale, no? Però dell'inconscio collettivo. mm? E muovendo questi elementi dell'inconscio collettivo, anche cominciamo a muovere elementi dell'inconscio vitale e specialmente dell'inconscio luminoso. E così l'obiettivo è anche di capire meglio cosa sono gli archetipi in che contesto questo si inserisce e per poter avere un sguardo archetipico sopra il nostro lavoro, eh, anche se non lavoriamo archetipi specifici, come eh, quando lavoriamo, per esempio, Dionisio o Afrodita o gli archetipi dei orixá. E così, che sono molto specifiche, o per esempio anche le posizioni generatrici, no? E così, questo sono lavori molto specifici su archetipi. È molto ovvio che siamo a lavorare sugli archetipi, però in realtà tutto che facciamo in biodanza c'è una dimensione archetipica anche e che possiamo risgattare questo per diventare più profondo, questo sguardo che è archetipico. Incluso quando lavoriamo danze che sono specificamente, claramente archetipiche, avendo un sguardo archetipico possiamo comprendere meglio come arrivare a queste danze e come portare significato a queste danze. La prima cosa è provare di capire cosa sono gli archetipi. Eh, perché noi pensiamo tante volte che gli archetipi sono elementi culturali, che sono presenti nei miti. Sì, l'archetipo va a si manifestare nella cultura e nei miti, però quello che si manifesta nei miti, nelle religioni, nella arte, sono elementi archetipici, che però che non possono essere ridotti a questi elementi. Faccio un esempio. Se prendiamo la dea Afrodite, ok? Qualcuno dice, ah, l'archetipo di Afrodite. No, Afrodite non è un archetipo, è una immagine di un archetipo, è una rappresentazione di un archetipo. E l'archetipo che c'è dietro Afrodite c'è da avere con, prima di tutto, una grande sfera archetipica che è la grande madre, e dopo un aspetto di questa grande madre che è la sessualità, la seduzione. E così, se io capisco questo, che c'è una dimensione archetipica dentro di questi aspetti, io posso lavorare attraverso
là il mito di Afrodite, però io posso anche trovare un altro mito che parla esattamente la stessa cosa, non il stesso mito, però che parla, che va, diciamo, mobilizzare le energie di questo aspetto della grande madre che è la sessualità. Mm? E così, eh, ehm, per esempio, io posso lavorare con la dea Inanna, mm? O io posso lavorare con la dea Oxum, mm? E così, attraverso altre manifestazioni che non sono la di Afrodite, io sto lavorando questioni di sessualità femminile che sono, diciamo, presenti in tante manifestazioni culturali. Per questo sono archetipi. Così l'archetipo è un qualcosa, che chi ha studiato più evidentemente ha proprio portato questa parola archetipo dentro della psicologia è stato Jung, Carl Gustav Jung. Però già há molto tempo, prima di Jung, noi vedremo una intuizione che alcuni pensatori, filosofi e anche di altre aree come antropologia hanno visto che alcune rappresentazioni, alcuni comportamenti, alcune rappresentazioni, alcuni elementi ehm, elementi culturali, elementi di ritualistici o di miti erano presenti in tante culture, e a parte di questo erano anche erano motivi che si ripetivano anche se la persona non ha imparato su quello. È come che un qualcosa che viene ereditato, un, un significato che viene prima della persona, viene come un- una condizione a priori, un qualcosa innato che viene, eh, e che si manifesta così in tutti gli esseri umani, indipendente dalla regione, indipendente della epoca, del tempo, transcende il tempo e lo spazio. E questo è stato osservato desde, per esempio, la idea di Platone, che va a parlare di un mondo delle idee, un mondo di forme perfette e della manifestazione nel quotidiano di queste forme che vengono di una forma imperfetta. Questo mondo ideale che parla Platone già è un mondo che ha delle idee, un mondo di immagini, un mondo. È come se una intuizione a rispetto di questo che dopo, più tardi, va ehm, eh, risultare, no? Dentro di una percezione di quello che sono gli archetipi. E così gli archetipi sono cose molto ancestrali, molto antiche, que eu, utilizzando il linguaggio di biodanza, posso dire che la impressione che io ho sulla origine degli archetipi è il vissuto, cose che sono state vissute per l'umanità altamente significative, di forma che si tornano come un patrimonio simbolico e che hanno la capacità di mobilizzare un'energia molto potente. E quando una persona cede questa energia, proprio entra in un stato
de resgatar um significado più profundo pela sua vita, eh, pela sua compreensão del mondo e di se stesso e di suoi relazioni. Mm? E così il termo archetipo c'è da avere con arche o antigo, molto antigo, no? E c'è da avere con la questione simbolica, no? Sono rappresentazioni. Per capire meglio questo, no? Pensiamo che c'è un qualcosa diverso fra un segno, un simbolo e un archetipo. Certamente, eh, l'archetipo passerà per il segno, per il simbolo, però c'è una connotazione molto specifica. Così pensiamo nel segno. Il segno è una rappresentazione, però c'è un significato diretto. Per esempio, qua io prendo l'esempio della luna, ok? E così la luna, immaginate l'essere umano eh, fra virgolette, primitivo, nostri più antichi ancestrali, che vivevano nel Paleolitico, ancora nomadi, no? E davanti a questa natura tanto potente, che guardavano la luna e diventavano maravigliati con questa luna che c'era anche, che non era la stessa sempre, no? Che c'era, alcune volte spariva, altre volte stava piena, e così, guardando questa luna, per esempio, le donne guardando questa luna, sono responsabili per i primi calendari lunari. Perché? Perché le donne facevano un paragone fra il suo ciclo ormonale, e le fasi della luna. E così anche tante volte la luna ha fatto una fantasia, no? Una, una simbolizzazione del femminile, perché la luna anche alcune volte stava rotonda e alcune volte stava molto fina, no? E così ricordava un poco le questioni simboliche del femminile, così in tante culture, non in tutti, in tante culture, la luna c'è un rapporto forte con la, eh, il femminile, e così diventa una rappresentazione del femminile. Bene, quando la luna è soltanto un signo, non c'è tutto questo. Quando, per esempio, un calendario lunare ci serve per tagliare il capello, per sapere il ciclo delle maree, o anche per plantare, il calendario lunare, le fasi della luna, che significano esattamente questo. Questa fase della luna è buona per tagliare il pelo, questa no. E così si vede il messaggio, il signo tiene un messaggio diretto. Non c'è nulla diverso di questo. Per esempio, quando io vado in bagno e c'è il simbolo maschile o femminile, è un messaggio diretto, non c'è qualche altra connotazione che non sia questo messaggio diretto, che può incluso stare equivocato nel senso di che reforça tutto un standard binarista della sessualità, però non entriamo in questa questione adesso, ok? Però è diretto, il signo è questo, quando
Vediamo questa manina in piedi nel Zoom, che vuoi dire, io voglio parlare, non vuoi dire altra cosa, io voglio parlare, ok? Questo è un segno. Bene. Questa seconda immagine, no? Abbiamo una donna che ha tatuato la luna, le fasi della luna nelle spalle. Qua già abbiamo un'altra. Certamente questa luna per questa donna significa una cosa che va molto supera la questione di essere soltanto una rappresentazione delle fasi della luna per poter sapere quando cresce la marea. Mm? E questo già c'è uno che fa un tatuagem. Quello che tatua c'è un significato proprio simbolico, nel senso di che il simbolo transcende quello significato oggettivo, quello significado que é soltanto prático. Ele transcende, ele comincia a acrescentar em um mistério. Pero nel caso di una persona, di de um piccolo gruppo, questo significato si restringe a quella persona o aquele piccolo gruppo, e così, ou anche un aspetto cultural molto preciso, ok? Così lì abbiamo un simbolo, e eh, e utilizziamo simboli tutto il tempo, no? Per esempio, una determinata macchina può essere un simbolo di status, di poder, no? Eh, eh, un, un outro. Algum adereço, alguma coisa que utilizziamo può essere o simbolo del gruppo che io appartengo, per esempio, quando utilizziamo uma t-shirt della biodanza, no? Io dico, io faccio biodanza, ok? Questo è il simbolo della biodanza, la garza, no? La garza no, Aironi, eh? E così è un simbolo, però non è un archetipo, perché passa um linguaggio comum que transcende quello linguaggio più specifico, più pratico, pragmatico, e entra in un universo che c'è altri significati, che è più ampio, e che comunica una cosa che è eh, che c'è un senso che va, diciamo, mm, que contiene um mensagem que transcende la, la utilizzazione pragmatica di quello sinale, e così diventa un simbolo. Quando vediamo questa rappresentazione, manifesta in un senso che la stessa rappresentazione va a apparire di diversa forma in diverse culture, in tutto il mondo, anche se queste culture già non si conoscono, però questa rappresentazione simbolica viene, viene spesso in tanti miti, in tanti locali, in epoche diverse, e così qua io già non ho più un simbolo, quando transcendi questo, no? Già non ho più un simbolo, sì, un archetipo. E l'archetipo così mobilizza un qualcosa che transcende, eh, i limiti di tempo e spazio, e ti coloca in contatto diretto con la tua ancestralità e com significati che trascendono la tua vivência personale. Passa a te colocar em contato com, com a vivência della propria umanità. E questo appartiene a quello che chiamiamo l'inconscio collettivo. E l'inconscio collettivo è un estratto del inconsciente ou um,
una dimensione dell'inconscio che, eh, che transcende il vissuto personale. È come l'immagine che io faccio è di un oceano, incluso l'oceano è molte volte la rappresentazione archetipica dell'inconscio, no? E così è come l'inconscio collettivo è questo grandissimo mare, questo oceano infinito dove tutto che l'umanità ha vissuto, sta lì, sta lì nella forma di una esperienza vissuta, no? Un qualcosa molto potente. E che questo viene a nostra percezione come individui attraverso questi simboli, queste immagini che sono archetipiche. La immagine è molto importante dentro della manifestazione della visione consciente dell'inconscio, ok? E così, quando io riesco a, per esempio, sognare un personaggio di un sogno, eh, eh, è molto potente e transcende il mio vissuto personale, provavelmente sto mobilizando un'immagine archetipica. Questo viene come immagine, ok? La immagine non è esattamente soltanto una immagine visiva. Quando parliamo di immagini, possiamo stare parlando non soltanto del senso della visione, però può essere qualche altro senso. Per esempio, la musica, la forma come la musica ci mobilizza, in biodanza possiamo vedere questo, quello che chiamiamo in biodanza eh, ehm, semantica musicale può essere tradotto perfettamente per archetipi. E così, tanto che nella teoria di biodanza tante volte parliamo, ah, questa musica è di aria, questa musica è di acqua. Perché? Perché a musica diventa una immagine. Bene, e così l'archetipo è un qualcosa come un estratto, che possiamo dire che c'è una certa oggettività, ok? Cosa significa che l'archetipo è oggettivo, appartiene a una psiche oggettiva? Perché? Perché l'archetipo è un qualcosa che si mantiene stabile, è una specie di energia stabile, nel senso di che eh, sono come che eh, eh, un qualcosa di un'origine molto eh, ehm, antica, molto ancestrale, un vissuto molto primario, che sta lì pulsando come una informazione molto importante per noi, eh? E un potenzializzatore molto importante. Vediamo qua l'esempio che io parlo, di quello che io, di un archetipo, no? Io ho parlato prima dell'archetipo della grande madre, così lavoriamo sull'archetipo della grande madre. Così, l'archetipo della grande madre, senza forma, senza una immagine specifica, è l'archetipo, ok? È come un qualcosa che è un formato, mm? Una forma che sempre sarà aquilo, è come una forma di torta, ok? C'è quello formato, sempre sarà aquele. E per questo è oggettivo, è fixo, è permanente, ok? Però ogni cultura, ogni persona darà un carattere diverso, farà, ossia farà una torta di sapore diverso, creerà la sua ricetta di torta per fare sempre in quello stesso formato. Diciamo che nostra
forma di torta è la grande madre, ok? E così, dopo ogni donna che vive la maternità, viverà di una forma distinta. E così noi cominciamo, quando una donna vive la maternità, vive, mm, di una determinata forma che è diversa di altre. mm? E così questa maternità vissuta di quella forma specifica, possiamo dire che c'è un carattere soggettivo. Ossia, io crio la mia torta specifica. Questa è la mia forma di vivere la maternità. E qua diciamo, non possiamo restringere questo vissuto della maternità come una cosa che soltanto le donne che hanno figli hanno vissuto della maternità, E così uomini e donne hanno una possibilità di vivere. Ogni persona c'è un suo vissuto a rispetto della maternità. E, e ogni persona è capace di curare altra persona, di educare altra persona, di curare della vita di altra persona. E così questo possiamo dire che la maternità, un aspetto della maternità, no? E che viene manifesto in ogni persona di forma diversa. La soggettività, incluso alcune persone vivendo questo di una forma dispiacente anche, no? Non è sempre che questo archetipo, tutti gli archetipi hanno la parte, diciamo, una manifestazione armonica e dolce, e tutti gli archetipi hanno una manifestazione terribile, ok? E così gli aspetti soggettivi della maternità possono essere da cose bellissime a cose bruttissime, ok? Bene. E dopo esistono le manifestazioni che sono legate alle culture, alle religioni, all'arte. E così qua ho fatto una rappresentazione di una Madonna. E così non esiste un archetipo Madonna, però l'archetipo della grande madre è manifestato sopra la immagine archetipica della Madonna. mm? Così si può anche pensare in Demeter, o si può pensare anche in Pachamama. E così è lo stesso archetipo, soltanto che la manifestazione, la storia, la forma come è raccontata por un popolo è differente dall'altra. Come è utilizzato questo archetipo, no? Come viene manifestato? Qual è la ricetta di torta di quella cultura? È diversa. E però quella Madonna, per esempio, una Madonna è il mondo cattolico sa cos'è la Madonna, rappresenta un qualcosa che è comune a tutte quelle persone che sono di una comunità cristiana, diciamo. mm? E così questo è un carattere che non è soltanto soggettivo, è intersoggettivo, quando esiste uma utilizzazione collettiva molto ampia di una immagine archetipica, ok? E così che viene com un messaggio culturale, ovviamente, no? Come è essere una bella madre, cosa è essere una brutta madre, tutto questo è un carattere intersoggettivo culturale. mm? Per questo, quello che è importante per quello che stiamo a vedere della utilizzazione in biodanza, no? È che tante volte noi lavoriamo nell'intersoggettivo, e ci perdiamo nell'intersoggettivo. E l'oggettivo della biodanza non è
lavorare esattamente l'indice soggettivo, è lavorare la oggettività dell'archetipo e possiamo utilizzare un elemento intersoggettivo. Mm? Lavorando tanto uno quanto l'altro va toccare molto specificamente nell'aspetto soggettivo di ogni partecipante. E così la biodanza, la cosa molto interessante della biodanza è che la biodanza resgata l'archetipo attraverso la vivência. Nostri antenati già utilizzavano questo quando utilizzavano i rituali. La ritualistica c'è da avere con la mobilizzazione dell'archetipo attraverso un qualcosa vivenciale. Però la biodanza va a lavorare molto specificamente questo. E una delle forme che la biodanza trabalha, lavora, no? È proprio la attraverso della motricità. E questo è molto interessante. Io oggi ho parlato per voi, no? Di che un estratto di visione di un esercício di biodanza è la motricità. Quando lavoriamo elementi di integrazione motoria per poter fare le danze, e questo fa un processo di integrazione della identità meraviglioso. Però una cosa che è super potente in biodanza è che noi lavoriamo l'archetipo attraverso la danza e così esiste una motricità dell'archetipo. Per esempio, quando lavoriamo danze più adrenergiche, più di elevazione di tonus muscolare. Questo c'è da avere con tanti archetipi. E l'archetipo che c'è da avere con il guerriero, e l'archetipo che c'è da avere con quello che va nel mondo, che apre spazi, eh? E l'archetipo solare. E così eh, quando una persona danza una danza archetipica, c'è accesso a una percezione di se stesso, che non è soltanto basata nella motricità o in un carattere fisiologico, che questa base è imprescindibile, non sto dicendo che si può non avere questa base, sì, si sta mobilizando prima di tutto questa base fisiologica, ok? Però sta muovendo tutto un altro livello di percezione della propria esistenza e della propria vita e di comprensione della vita attraverso la propria danza, attraverso la mobilizzazione dell'archetipo. E quando possiamo, e questo non è una cosa che va a succedere sempre, no? Però quando assediamo proprio quello significato profondo archetipico, entriamo in un stato alterato di coscienza. Si amplifica la coscienza, eh, e si entra in un stato che possiamo chiamare luminoso. L'archetipo, tutti gli archetipi hanno in sé la possibilità di accesso al luminoso, perché la manifestazione dell'archetipo è luminosa. E così quando quello che Rolando chiamava, quando il dançarino si diventa dança, lì abbiamo l'accesso con una coscienza amplificata, e questa coscienza amplificata è la vivência del luminoso, ossia la vivência della grandiosità dell'essere, la divinità dell'essere. E così l'archetipo in biodanza, possiamo utilizzare le immagini archetipiche per aiutare a costruire
la struttura narrativa della classe, no? Esiste una struttura che è quasi una storia che possiamo contare e questo aiuta a indurre la vivência, no? E così possiamo utilizzare le immagini archetipiche, non c'è problema questo. Però la biodanza, quando danziamo, già non danziamo un mito specifico, quando danziamo, non danziamo una dea, un dio specifico, danziamo l'archetipo. Quando realmente entramos nella danza è l'accesso direto all'archetipo. Questo è una cosa molto potente, perché è entrare in una dimensione di risgatto, di integrazione di potenziali, di vissuti ancestrali molto profondi. E uma coisa que dobbiamo dire, è inesplicabile, come tutto che è luminoso non c'è spiegazione. Quello che è luminoso perché è impossibile mettere in parole. È una esperienza che non si può mettere in parole. Però la biodanza è una metodologia che ti può portare l'accesso a questo, che è una cosa fantastica. E dopo possiamo pensare così in quali che sono le danze che sono archetipiche. Io ho parlato nell'inizio che praticamente tutte le danze in biodanza possono avere una connotazione archetipica, ok? Però vediamo alcuni, come possiamo tradurre? E alcuni sono più chiaramente archetipiche che altri, però io posso dire che tutte le danze hanno una connotazione archetipica. Il cerchio. Il cerchio è il mandala. Il cerchio rappresenta la, eh, la, la igualdad, la armonia, eh, la plenitude. E, il cerchio è una forma perfetta. E così quando il cerchio in biodanza si muove, è un generatore di integrazione di vita, è un mandala pulsante. La camminata, i diversi forme di camminare in biodanza, tante forme, così come il cerchio, tante forme di cerchio, tante forme di camminare. Tutte le volte che camminiamo, noi mobilizziamo un vissuto ancestrale dell'umano. Noi siamo nomadi, La nostra storia comincia nel nomadismo. Ogni essere umano ha dovuto imparare a camminare, così quando noi mobilizziamo la camminata, non siamo soltanto a mobilizzare l'aspetto motorio, mm, oggettivo del camminare, però sì siamo a risgattare la potenza ancestrale di tutti che hanno camminato in tutta l'esistência dell'umanità. I gesti, tanti gesti sono archetipici, come lo sguardo, come la forma di tomare le mani, come la forma di toccare l'altro. Tutta la forma di tocco c'è una connotazione archetipica. mm? C'è un linguaggio delle mani che sono molto specifiche, e che noi utilizziamo tutto il tempo, tutto il tempo, questi gesti. mm? Dopo, più evidentemente archetipico, las danças em Yang. Las danças em Yang, sono base archetipica. La cosa più basilare archetipico è la pulsazione yin yang, La pulsazione tra il giorno e la notte, fra il caldo e il freddo, sono queste cose contrastanti, no?
che pulsano, che sono presenti in tutti gli esseri, sono l'energia di azione nel mondo, di recettività, ok? E abbiamo, per esempio, possiamo lavorare specificamente le danze yin yang, però c'è tante altre possibilità. Possiamo fare una danza della luna, una danza del sole. Possiamo fare, per esempio, tutte le danze che sono basate nei i King. Il King è esattamente una pulsazione fra yin e yang che si presenta in trigramma e dopo in hexagrammas. E così sono interpretazioni di questa pulsazione, di come esiste questa pulsazione. Potrebbe creare una danza o una classe specifica per ogni hexagramma. È possibile fare questo. Se io ho un dominio dei significati di questa pulsazione, di come si manifesta questa pulsazione. Mm? I quattro elementi, i quattro animali. Qua abbiamo due rappresentazioni della stessa cosa. Gli elementi e gli animali, queste energie che ci sono dei quattro elementi. Manifestazioni diverse, la connessione con la terra, tutto che significa la terra, tutto che significa l'acqua, l'aria, il fuoco. E possiamo pensare, per esempio, in vivenze ancestrali come origine dell'archetipo, eh, quando o cosa ha significato per l'umanità il rapporto con il fuoco, il dominio del fuoco, il rapporto con l'acqua, tutte le nostre città che hanno la necessità di stare vicino all'acqua, la terra, il plantare insieme. È interessante quando abbiamo fatto il percorso, alcuni di voi hanno partecipato del percorso sull'alchimia, no? E che io parlavo di James Hillman, che James Hillman dice che l'ultimo elemento che abbiamo proprio eh, entrato in interazioni molto forti conscientemente, no? L'umanità è stata l'area dove abbiamo costruito tutti questi meccanismi con aria che restringe l'aria, che anche la capacità di volare, no? Dell'umanità e tutto questo che c'è da avere con l'elemento aria. Però questo contatto molto prossimo, in realtà, se pensiamo molto bene nell'aria, siamo nel fondo di un oceano di aria, no? Questo oceano che si chiama atmosfera. Mm? Dopo, evidentemente, la danza che rappresenta tutta la crescita, la capacità di crescere, il significato profondo di estendere le radici e anche cercare il cielo, no? Questo movimento duplo che va sotto e sopra allo stesso tempo, questa connessione cielo-terra. Tutto questo significa la danza del seme. E le posizioni generatrici che sono tre codici che abbiamo, i 21 danze che Rolando ci ha portato, no? Che sono queste immagini eh, eh, presenti in tante rappresentazioni che si ripetono queste rappresentazioni e che sono altamente simboliche, altamente che quando siamo conectati con questi gesti apriamo una porta per una danza che ci risgatta potenziali meravigliosi. E questo oggi.